Saranno le note di Nick The Nightfly e Sarah Jane Morris ad alzare il sipario al prossimo 5 luglio sulla prima edizione del Festival Senigallia in Jazz. Una novità sulla scena musicale senigalliese presentata in comune dal sindaco Massimo Olivetti e dal direttore del Festival Alberto Braschi che punta a creare nella cornice di Piazza Garibaldi una meta imperdibile per gli appassionati di musica jazz, funky e soul. Headline del Festival sarà Velvet Sound nel ricordo della meravigliosa spiaggia di Velluto. Tre serate dal 5 al 7 luglio in partnership con Radio Monte Carlo. Si parte con Nick The Nightfly, Sarah Jane Morris e Fankoff, protagonisti anche di una street parade pomeridiana. Si continua il 6 luglio con Gonzalo Rubalcaba Trio e Take Six, gran finale il 7 luglio con Didi Bridgewater. I biglietti saranno acquistabili sul circuito Viva Ticket e nella biglietteria del Teatro La Fenice.